Musica Musica E quindi va bene così La Franchi renderà le note a Maffesoli Il Renault Prio numero 29 Top Rally È il sodalizio per il duo della Scooteria New Turbomarica Solti pigmento Inoltre LeJo È il strato Inoltre Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti 4, 3, 2, 1 Vai! Sfiora sinistra E destra 3 più Tornante sinistro 50 sinistri Per sinistra 4 Per destra 3 più Lascia E 30 tornante destro no Tornante destro no Per sinistra 4 più Sinistra 4 più 30 ritardo a poco Sinistra 3 più 50 Destra 6 80 Moltissimo attenzione Staccate in destra 6 Sinistra 3 più Tieni Per destra 3 più E 20 Tornante sinistro 50 50 Sinistra 5 Sinistra 5 50 Attenzione Tornante destro Non chiudere leva Non chiudere leva Vai Giulio Vai Giulio 30 Sinistra 6 E 20 Destra 5 E 30 Destra 5 20 Sinistra 5 Per destra 6 30 Spiora sinistra E 30 Ritardo alla zebra Tornante sinistro 50 Tornante destro Tornante destro 50 Sinistra E destra 4 Sinistra e destra 4 Per sinistra e destra 5 E 30 Sinistra 6 50 Sinistra 4 E 100 100 vista 100 vista Rudere destra 6 E 20 Moltissimo attenzione Destra e sinistra 3 E sinistra 3 20 Sinistra 6 Sinistra 6 40 Destra 4 E sinistra 3 più E accendo sinistro 80 Stai in Dosso Stai in centro Per destra 4 Destra 4 E sinistra 3 più Per destra 5 2 Ci vai 250 vista Meglio di 2 Grazie Mauro Vai Giulio E su al cartello Destra 4 In sinistra 3 più tonda In sinistra 3 più tonda 40 Destra 5 20 Sinistra 3 più Sinistra 3 più 30 In sinistra 3 Per destra 3 Salta 3 salta E sfiora sinistra 80 Destra 5 Per sinistra 5 5 Per sinistra 5 30 Destra 4 In attenzione Sinistra 3 più Esci indosso 80 Stai a destra Per sinistra 3 più 3 più In attenzione Destra 3 20 Al cartello Sinistra 3 più 40 Destra 4 Su ponte In sinistra 4 Piena 100 sinistri Sale In destra 3 In destra 3 40 Destra 4 Per sinistra 5 Lunga lunga Tieni fino alla casa blu 50 Spiora sinistra Per destra 6 E 50 Moltissima attenzione In versione sinistra Leva dopo lo spigolo 100 Stai in centro Per destra E sinistra 6 E 20 Spiora a destra 50 Spiora a sinistra Per destra E sinistra 4 Che bello In destra 5 Lascia 30 Destra 5 40 Scendo destro In sinistra 3 Meno tonda 3 Meno tonda 30 Destra 3 Chiude 3 Chiude 30 Sinistra 3 Per destra 4 In attenzione Sinistra 3 Sudosso E destra 5 50 4 25 Come prima E verso via Hai visto Ha beccato dentro il muro qualcuno Sulla sinistra C'è su Cos'assi così In mezzo alla strada Ha